Esce sola, esce sola, non ti fa più sospirare, più sospirare. Buonasera, esce sola e vi saluta. Ci sono dei cognomi che nella storia della canzone napoletana valgono più di altri, anche perché sono doppi. Murolo, ad esempio, laddove da Ernesto Murolo si passa a Roberto, padre e figlio. Ernesto Murolo nacque ricco, era figlio di un commerciante e quindi si poteva permettere una gioventù piuttosto spensierata. Vagava fra donnine allegre, redazioni di giornali, e fatalmente, dovunque andassi di quei tempi, ti imbattevi nella canzone. Per cui cominciò a scrivere canzoni. La prima che ebbe successo, siamo nel 1904, è Pusillga di Ruso, musicata da Salvatore Gambardella. È molto colorata, perché si dice che fosse un pittore come poeta Ernesto Murolo. Le sue canzoni, i suoi versi sono sempre pieni di tinte, Casarella pittate rosa, mare blu e via dicendo. Ce la canta come sempre Nora Ceratto. Dopo capi pusillga di rosa, addosso cora se ne chiude casa, c'ha stanno pergolato ruva rosa e nu barcon gue luna pisa, coppo capi pusillga di rosa e nu canaria canta sta canzona, ad intanaca io la pesa fora e le brasa attacca stu barcone, com'è già stata cade in stu cora. Quando solo pomonta se ne scisa, che staria fresca se fa più a di rosa, e tornerà fatica angela rosa, può fascia l'erba rete spalla pisa. Quando solo pomonta se ne scisa, stamma c'attento segno con banuta, parco una pierta non c'è ancora frata, forse ha sceso frata se ne chiude. Appuntamento è sotto pergolato. Forse ha sceso, frate se ne è chiuso. Appuntamento è sotto pergolato. Murolo scriveva sui giornali, anche i giornali allegri come Monsignor Perrelli. Però non si sa se per pudore oppure perché non voleva rovinare il nome onorato del padre, a volte si firmava Ruber, ossia dal latino rosso come il colore dei suoi capelli. Si voleva nel frattempo, voleva pure studiare, si voleva laureare, però il successo di una canzone che ascolterete da Nora e che si intitola Tarantelluccia, musicata da Rodolfo Falp, lo convinse che non era il caso, molto ma molto meglio la canzone. Una casarella pittata rosa, un coppi camaldra vorria tenere, piccerenella o sposi a sposa, come una connella per me e per te. Tuppata, tuppata, chi tu studiassa, tu verbi grazia, viene a rapire. Quamore è facile, tutto difficile, se a te succederà, succederà. Quamore è facile, tutto difficile, se a te succederà, succederà. Una luggetella focati sola, cuoruti a nebata piantata a te, sta faccia bella miezza e lanzola, frase ballastica vorrei a tenere, vorrei a nasconderma
Anna passassa, paffava santa, cucù se te. Quamore facile, tutto difficile, se a te succederà, succederà. Quamore facile, tutto difficile, se a te succederà, succederà. Una cunnunella, ninna picciusa, un faccioro e fravola, gulie mamma. Gnora papella, un occhio fuso, canta vocannola, Michele ma. Notte silenzia, lieta sincera, due braccia stregnerma, vorria tenere. L'amore è facile, tutto difficile, se a te succederà, succederà. L'amore è facile, tutto difficile, se a te succederà, succederà. Avete sentito una casarella pittata rosa? Per la verità le casarelle a Murolo non mancarono, perché nel 1908, alla morte del padre, lui vinse la causa con gli altri pretendenti all'eredità e intascò una somma di 4 milioni. Per poterci capire, fittare una casa bella, ma proprio bella, a Chiaia, di quei tempi costava 100 lire al mese. Con 4 milioni se ne potevano comprare di casa. E fece una vita proprio spensiera brillante, che più brillante non si può. E sembrò acquietarsi quando sposò Lia Cavalli, che era figlia di un pittore livornese, che gli diede 7 figli, fra cui appunto Roberto. Ma non si acquietò mai definitivamente. C'è stata una battuta che io trovo molto, molto carina, di Pasquale Ruocco. Quando uscì un suo lavoro teatrale che si intitolava Signorine, e ci fu il suo nome sui cartelloni, disse Pasquale Ruocco: ne è un errore, non può essere di Murolo, perché a quest'ora le signorine sarebbero già signore, che è piuttosto graziosa. Questa fama di sciupa femmine gli rovinò per un certo tempo anche i rapporti con i padri. Il Mattino c'ha pure qualche tradizione, come dire, più leggera. Era famoso a quei tempi, stiamo parlando degli anni a ridosso della Prima Guerra Mondiale, perché aveva una rubrica di annunci, che erano annunci generici a tutto capo, ma in sostanza si rivelavano annunci per appuntamenti galanti. Occhi blu ti aspetta nella pensione Flora alle ore tal dei tali, e viceversa. Se non che, essendo rare le macchine da scrivere, mancando i computer naturalmente, c'era l'abitudine di scrivere le minute e di conservarle prima della lettera da inviare in bella grafia, cosicché Ernesto Murolo ebbe la dabbenaggine di lasciarla in un cestino. C'era l'appuntamento con una signora che aveva vestito in treno. Andò all'appuntamento e trovò una donna velata. La donna, ad un certo punto, mentre lui tentava di abbracciarla, si lavò il velo e uscì la moglie e disse: Fede, andiamoci a casa. L'aveva intercettato, lui si pentì e per un certo periodo rigò dritto. Ora non so se questa canzone che sentirete, la prossima, non la c'era, la canzone della felicità, derivasse proprio da questa serenità recuperata. Quanto no, io pa a coppa manetta.
piacere. E a sera se sentette dentro scura, più dolce la stessa voce lieto mare. Canta, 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 si può cantare, e si agganzolerà felicità. E a sera da promessa, amore, amore, a sposo scomparette, buonasera, surava freddo vecchie e patintura. S'era un guacchia da faccia nera, nera, e passò riendo sotto la luna d'oro. Felice sospiravano due cori. Luca, non mi soia, era in braccio a me, torturella sì. Canta, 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 si può cantare, e se a canzone la felicità. Canta, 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 si può cantare, e se a canzone la felicità. Con autori come Ernesto Murolo c'è l'imbarazzo della scelta quando si tratta di proporre canzoni. E noi abbiamo scelto, come fatalmente accade, quello che ci piacciono di più. Quello che sentirete adesso da Peppino Di Capri si intitola Sospiranno. È di una freschezza incredibile, sembra fatta ieri, è visiva, è bella, come se lui scrivesse con una telecamera sulle spalle. Io vi invito ad ascoltare i versi con una certa attenzione ed a scorrere uno per uno. Vi accorgerete che il suo napoletano, pur essendo un napoletano raffinato, è un napoletano di una semplicità estrema. Con Ernesto Murolo si può eliminare la punteggiatura. I suoi versi si possono leggere senza virgola, senza punto e virgola, senza due punti, senza punti. Credo che sia uno dei pochi che riesca a fare una cosa del genere. Veniamo a una canzone che secondo me contiene il più bel verso in assoluto della canzone napoletana, ancora più bello di quelle di Giacomo, di quelle di Libero Bovio, di quelle di Ammario, ed è Mandolinata a Napoli, un incanto musicato da Ernesto Tagliaferri, che fu il suo compositore preferito. Il verso a cui mi riferisco dice: stasera amore e Dio sono una cosa. Ci sono stati dei filosofi che si sono misurati su questa riga per scriverci piccoli saggi di filosofia. È una sorta di panteismo, di assoluto. L'amore può essere assoluto come la fede. Non è una bestemmia dire che in una sera di particolare amore, amore e Dio sono una cosa. Ve la canta Nora Ceratto. Thank you.
talentoso. La sceglie sulla treta, vai e vai. Tanto calatoi, se c'è anche terra, e stai tu con mia, stai pure tu. Purtroppo il mondo colorato e poetico di Ernesto Murlo cominciò progressivamente a scomparire. Lui ebbe una percezione assoluta di questa trasformazione, di questo cemento che cominciava, queste costruzioni che cominciavano a invadere il panorama di Napoli. E scrisse una canzone, Napoli che se ne va, che come dire, è un'imprecazione contro questo che sta accadendo, anche se è un'imprecazione dolce perché nasce dall'eccezione, cioè da una famigliola che si raduna su una barca e fa festa con magari con le fette di melone e un freddo asprino. È bellissima, ve la canta Nora Ceratto. E sto sbarcato in terra mare chiaro, tre comitive vascia sanità, so due coppie innamorate, due maestre incannaccate, un marito e un compare, gli occhi capi su città. E che tavola speciale, derrocata ca frutti o vino, un mallone rinta cantina, o compare dinta cucina, ca discuta ca principale. La luna guarda dice si fosse ancora vera, chi se o popolo è navato, gente semplice e felice, chi se è Napoli sincera che brisa se ne va. E tre famiglie tornano a Bucanna, un poco fatta fine tutte e tre, a barchette con nulea, un
una maestra scapuzzea, o compare parli quando ha per un re. E figliola passotta viene, non si fanno una zuppatella, quei taralli dell'acqua e mare, l'acqua smoppa da fragna e para, che in maniella sono tutta argenta. E a luna guarda e dice, si fosse ancora bene, chi semplice e felice, e se Napoli sincera che pure essa s'anna va. A confermare il concetto Muro lo scrisse pure qui fu Napoli, ma quando cominciò a sentirsi male, quando capì che se la sua vita si accorciava, allora ebbe un atto di speranza e firmò Napoli che non muore. Se ne andò a 63 anni e il figlio Roberto dice che fu una grazia perché non ebbe il tempo di vedere il peggio. E siamo a Roberto, al quale è capitata la stessa sorte che è capitata a Sergio Bruni, a Calise e a tanti altri, che sono diventati famosi solo come cantanti, mentre invece sono stati anche degli straordinari musicisti o poeti, dei cantautori, anche se poi hanno cantato molte canzoni di altri. Ernesto Roberto Murolo ebbe un'infanzia inquieta, fra l'altro stava annegando nel mare di Ischia, lui dice che fu salvato da un angelo, e una grande fortuna quella di nascere in una casa ricca di libri, che è una ricchezza, se si vuole anche un'ingiustizia rispetto a chi nasce in case dove l'istruzione non c'è, non è mai arrivata. Ebbe esperienze che erano lontane dalla canzone napoletana. Ad esempio lì formò il quartetto Mida, dalle iniziali dei nomi dei quattro componenti, che suonava la Miss Brothers, I Neri per caso di oggi, cioè senza musica, soltanto voci, e la voce di Murolo, profonda com'era, voce di trombone. Quando finì questa esperienza litigarono, dopo aver girato tutta l'Europa, lui si trovò senza un soldo. Andò a cercare la pasta e fagioli dal fratello che viveva ad Ischia e fatalmente si trovò su una pedana, e da qui cominciò questa straordinaria carriera punteggiata da qualche dolore, da qualche incomprensione, ma che comunque è durata tanto. Se Sergio Bruni è stato il grande continuatore della tradizione napoletana, la voce, una delle voci più belle del mondo, se non la più bella dell'ultimo secolo dopo Caruso, lui invece fu un riformista di un altro tipo, facendo un'operazione che operava soprattutto sulla pronuncia, sulla parola, rese comprensibile la canzone napoletana anche a chi napoletano non è. Dicevo però che ci piace qui occuparcene soprattutto come un autore. Lui vinse due festival di Napoli con due canzoni scritte in coppia con Renato Forlani, personaggio bizzarro ma di grande talento. Una si intitolava Sarrà chissà, l'altra Mare chiaro, mare chiaro. Sarrà chissà la sentirete dalla voce dello stesso Murolo. Sarrà chissà, sarrà sta luna china, una musica lontana. Sarrà chissà, forza sarrà stu mare, o a luce del lampare. Sarrà posilla che camma fa sospirare, ta voglia bene. O cielo bello Napoli che è fatta per cantare mille canzoni. Sarrà chissà, forza sarrà stu cuore che è troppo innamorato. Stasera tutta vita sospira m'abbracciata, amore mio. La carriera di Roberto Murolo è stata lunghissima.
scandita da quella antologia che è la summa della canzone napoletana, e che lì ricavò proprio i testi, li ricavò, cominciò a ricavarli apprezzati dalla Biblioteca Paterna. È una carriera che è durata moltissimo, lui ha cantato fin quasi fino all'ultimo. Infatti uno degli ultimi dischi che incise si intitolava 80 voglia di cantare, dove 80 era tutto legato e stava per 80 anni che aveva compiuto. Era una cosa meravigliosa. Ne vogliamo salutarvi facendovelo ascoltare insieme con un'altra straordinaria voce perduta, quella di Mia Martini, in una canzone di Enzo Gragnanello che è una meraviglia, con me, ed è una delle tante risposte a quanti dicono che la canzone napoletana, addio, è morta. Fanno mare a trovare che la canta nimca. Vieni con me e accomincia a capire come è inutile sta a soffrire. Guarda sto mare che c'è un fondo in paura, sta cercando e c'è impara. Parole più belle e te piglia per te mai.